clizzi e paolo sono ancora in luna di miele in vacanza in sicilia l'hanno raggiunti micola eduardo cena all'aperto in spiaggia lui è bello deve essere anche bravo non è giusto infatti di solito che spennerla ci stai dicendo quale ciò lo tipe non sento davvero non ti sto sentendo non ho sentito nulla meraviglia buonissimo come cognato ti piace tutto bello è bello eduardo scherza sempre e paolo invece cucina lo vediamo ogni tanto sorridere anche a paolo grazie a eduardo